Si sono svolte a Biella le celebrazioni in occasione di San Sebastiano, il patrono della polizia locale. Memoria liturgica del martire a cui è dedicata la Basilica di Biella. La celebrazione solenne è stata accompagnata dalla chitarra suonata da Marina Schiavinato. Presenti gli agenti del corpo, con il prefetto di Biella, le autorità e moltissime fedeli. Ad ufficiare la funzione padre Costantino Gavizchi, ex padre guardiano dei frati minori di Biella. Al termine, gli agenti della polizia municipale presenti hanno recitato una preghiera speciale per l'occasione. È nella quotidianità che l'altissimo valore della polizia locale emerge con più forza, nella prevenzione e nella prossimità ai cittadini, sulle strade, nelle scuole, nei controlli e nelle azioni di legalità in tutti i campi, dall'infortunistica alla viabilità, dal comparto economico alla collaborazione con la prefettura, la procura e i corpi delle forze dell'ordine. Un momento di celebrazione, ma anche di ringraziamento al corpo di pulizia locale, perché con il loro operato garantiscono sicurezza alla vita dei cittadini. E questo è fondamentale per la qualità della vita di tutti noi. Grazie. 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 Grazie.